Venezia è la terza città d'Italia per posa di pietre d'inciampo e con oggi siamo a 197. E a Venezia non può trovare casa nessun rigurgito di antisemitismo. Sono la tomba che non hanno avuto sulla soglia delle loro case. Più di 70.000 in quasi tutta Europa le pietre d'inciampo da quando l'artista tedesco Günter Demnig nel 92 ha avviato il progetto. Fanno inciampare lo sguardo, curvare sui nomi dei deportati. 80 anni dopo, la memoria dello sterminio nazifascista degli ebrei e di quanti altre minoranze oppositori ne condivisero la sorte, inciampa in una cronaca atroce, mentre la tregua annunciata stenta a farsi largo. Due popoli straziati dal nazionalismo e dallo zelo religioso di minoranze invasate. Confondere tutti gli israeliani e con loro le comunità ebraiche nel mondo, con il governo Netanyahu, tutti i palestinesi con Hamas, sarebbe una sciagura senza uscita. Ragionate con la vostra testa, raccomanda il rabbino di Venezia Alberto Sermoneta agli alunni del liceo Marco Polo. Scardinare la propaganda d'odio è il senso di fare memoria, il suo compito immane oggi. La manipolazione della memoria è uno dei pericoli più concreti, oggettivi, odierni, una distorsione della memoria che poi diventa una distorsione della storia. Il rischio c'è sempre, ma c'è sempre anche la possibilità di scegliere la via della pace. Sempre. Ogni individuo fa in qualche modo parte della famiglia umana.